E' il giorno, credo, uno dei più belli della vostra vita, carissimi Tommaso e Carmen, ma è il giorno più bello perché segna in maniera indelebile questo giorno la vostra esistenza, segna la vostra vita perché la cambia, perché tra un po' sarete marito e moglie. All I need is your love tonight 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 Grazie a tutti.